Ciao scimmia, sei arrivato il mattino, certo ora c'è nazionale di calcio del Messico, certo Sio Svado scimmia, fai bravo Sio Svado scimmia, ok Sei pronta a giocare nazionale di calcio del Messico, davvero? Certo, ora si va nazionale di calcio del Messico, yeeey Signori, signori, oggi c'è la partita di calcio, la partita di nazion, oggi c'è la squadra di, la partita di nazionale di calcio del Messico Oggi scopriremo la squadra, abbiamo visto Ehm, scimmia, me lo prometti devi giocare la palla? Ok, provalo Shhh Ancora Ancora Ho vinto la gara con le squadre la partita, la partita, certo, ascolta, però ho stanutito, stanutito il naso, però è della scimmia Certo, certo, ora, ora andiamo a casa, e va bene Sio Svado scimmia, è stato molto gentile, mi ha dato un calcio della faccia Eh si Sono tornata Sio Svado scimmia, stai bene? Si, un po' benissimo Abbiamo giocato la palla alla scimmia nazionale di calcio del Messico Guarda, ti presento la scimmia Scimmia, stai bene? Sì Dai, ora torniamo a casa Nazionale di calcio del Messico, la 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 Grazie Alla scimmia ... ... ... Grazie.